Bella a tutti raga, qui è Miro ed eccoci qua in questo nuovo video, nel video post partita di Como Cagliari, finita per 1-1. Mi scuso per il ritardo, però purtroppo non ero a casa, quindi ve lo beccate oggi a Ferragosto, de pomeriggio, ve lo beccate adesso. Dai, stateci. Allora, come si può esordire in Serie B? Perché così male, cioè l'esordio del Cagliari proprio malissimo. Chi ben comincia di solito è a metà dell'opera, invece oggi chi ben comincia non è il Cagliari, de sicuro, ma proprio possiamo dormire sonni tranquillissimi che il Cagliari non ha cominciato bene. Male, male, molto molto male. Io non so a cosa sia dovuto questa prestazione, voglio pensare che abbia influito il fatto che il mister era squalificato e che quindi la prima giornata in panchina c'era il vice che era Bovo e che quindi non abbia potuto, non abbia lo stesso carisma di Liverani, che quindi la squadra sia stata un po' più tranquilla. Voglio immaginarmi questo, ma ci sono tante cose che non mi sono andate bene e la prima, che secondo me è la più grave, è Di Pardo. Ragazzi, Di Pardo, un giocatore veramente a luce. E pensate che questo la Serie B l'anno scorso l'ha fatta, eh. Cioè non è che stiamo... L'ha fatta. È andata male, perché, cioè è andata male. Metà stagione, l'inizio metà stagione l'ha fatta col Vicenza, che poi è retrocesso in Serie C, e l'altra metà l'ha fatta col Cosenza, che stava rischiata di andare in C. Quindi può far capire più o meno alcune cose, però è chiaro con me, non possiamo fare di tutta un'erba un fascio, quindi sicuramente anche squadre che lottavano per la retrocessione c'erano giocatori che potevano avere un valore comunque più alto rispetto a quello per cui stavano lottando, però questo sembra non essere il caso di Ripardo, perché commette errori su errori, anche banalissimi. Io nelle amichevoli precampionato l'ho visto discretamente bene, certo non che mi entusiasmasse, però pensavo ok, abbiamo trovato un terzino destro da alternare a Zappa, comunque la categoria l'ha fatta, può giocarci, va bene. No, no, perché questo è un mio parere, tra Zappa e Di Pardo non ne famo uno sano a destra, non ne famo uno sano. E Zappa a sinistra è una cosa che è veramente imbarazzante. Cioè, dobbiamo farla finita di adattare i giocatori a ruoli che non hanno. Cioè, cose veramente assurde. Io spero che arrivi Barreca, perché almeno è un terzino sinistro di ruolo, ma negli ultimi anni, secondo me, è l'ombra del giocatore che avevamo visto, per esempio, anni fa con noi in Serie B. È l'ombra di quel Barreca. Spero di sbagliarmi, ovviamente. Però da quello che ho visto a me Barreca non convince più. Però perlomeno avremo un giocatore sinistro, cioè un terzino sinistro di ruolo. Il che fa capire quanto l'acquisto di Carboni sia stato assolutamente inutile, che poi acquisto non è, perché è un prestito. Però lì ritorniamo sempre al punto e so che molti mi romperanno i coglioni, quello che vi pare, ma io martellerò sempre fino alla morte su questo argomento. Se tu devi andare a prendere un giovane che è ovviamente all'inizio inadeguato per una categoria, perché lo devi andare a prendere da un'altra squadra quando tu il tuo settore giovanile lo hai portato fino alle semifinali playoff? Io questa è una cosa che non capisco, che non comprendo, ma mai nella vita, proprio mai. Boh, cioè noi giovani ce li abbiamo, ce li possiamo costruire, li diamo agli altri per poi prendere noi i giovani degli altri. Che senso c'ha? Ma perché un terzino destro della primavera non andava bene? Se non mi sbaglio è Zallo il terzino destro della primavera. Correggetemi se sbaglio. Fare esordire un Zallo non andava bene? No, deve giocare Di Pardo a destra.
che viene dal settore giovanile della Juve. Poi, minchia, se i prospetti sono questi, che settore giovanile? Cioè, ragazzi, ma di cosa stiamo parlando? I giovani ce li abbiamo in casa, li dobbiamo costruire noi, non possiamo delegare agli altri la crescita dei giovani, non possiamo sempre accaparrarci i giovani degli altri che possono essere più inadeguati di quelli che abbiamo noi. Perché io ho notato che molte volte, per quanto riguarda, ma proprio in generale, l'ambiente Sardegna, si tende a sopravvalutare ciò che non proviene dalla Sardegna e si tende a sottovalutare quello che è il proprio patrimonio. È una cosa che ho notato molte volte in molti ambiti. Si tende ad osannare quello che è continentale. Invece quello che è proprio di provenienza sarda si tende un po' a sottovalutare e pensare che tutto sommato non sia questo granché. E invece non è così, perché il Cagliari è un settore giovanile con i controcoglioni che dovrebbe imparare a sfruttare meglio. Comunque, dopo sto pippone, andiamo a parlare di un'altra cosa che non mi è piaciuta, ovviamente il gioco. Rispetto ad altri anni un accenno di gioco l'ho visto, però è un gioco che va un po' a cozzare con quelle che sono le caratteristiche di chi è sceso in campo, perché io posso starci ad un gioco che prevede a partire palla bassa dalla difesa e poi andare in avanti. Io posso anche starci, però non ha portato frutti. Non ha portato frutti, mancano gli interpreti giusti. L'unico su cui sono certo che possa giocare a prescindere dal tipo di gioco che si vuole fare è Makumbu. Giocatore secondo me fenomenale, non ha sbagliato nulla contro il Como. Forse è l'unico che non ha sbagliato veramente nulla. Però per un gioco così ci devi avere gli interpreti giusti. Non so se quelli che abbiamo adesso in rosa possono essere gli interpreti giusti. Non lo so, ho i miei dubbi. Poi un'altra cosa che non mi ha convinto, e questo lo sto dicendo da un paio di volte che lo dico, non so se l'ho detto anche qui su YouTube, è il fatto che il Cagliari, nelle amichevoli precampionato, ma anche per esempio nel turno di Coppa Italia e anche ormai l'altro ieri con questa partita, trova il gol da soluzioni estemporanee, non da un'azione di gioco corale, da un gioco costruito in cui tutta la squadra è partecipe a una sua utilità. No, da giocate estemporanee. Contro il Perugia abbiamo fatto 3 gol, è vero, ma sono 3 calci piazzati, un calcio d'angolo, un rigore e una punizione. Contro il Como, tiro da fuori della vita de Pereiro, che tra l'altro io ho anche aspettato esultare perché all'inizio mi sembrava fuori, perché le reti del Sinicaia erano strane, quindi sembrava che la palla ha sbattuto dietro i cartelloni pubblicitari e poi è andata a rimbalzare sulla rete, invece era entrata. Cioè, non possiamo aspettare sempre una giocata per poter risollevare la partita, e non possiamo più aspettare che arrivi per forza il 90° per cercare di riacciuffare la partita, perché quella col Como è sembrata a larghi tratti la stessa partita col Venezia, l'ultima partita di Serie A. Cioè, così tu in Serie B fai schifo, perché in Serie B così ti cagano in testa e te ci sputano pure, ti cagano e ti sputano in testa. Quindi qui urge cambiare. Posso dare delle giustificanti, ok è la prima giornata, ok c'erano delle defezioni perché comunque mancava Altare in difesa, che è un giocatore che comunque la sa manovrare bene la difesa, che se ne dica non gli si può negare questo. Però quello che ho visto non mi è piaciuto. Non voglio partire subito in quarta dicendo che il Cagliari quest'anno farà schifo. Ovviamente ci sono delle cose da cambiare e aspettiamo già domenica la partita col Cittadella. Cittadella che tra l'altro è partito in quarta in tutti i sensi, perché ne ha rifilati 4 alla stessa squadra che l'anno scorso è arrivata in finale playoff. Scusate se è poco. Comunque, detto questo, il video finisce qui. Fatemi sapere qua sotto nei commenti cosa ne pensate. E detto questo, noi ci becchiamo in un prossimo video. Bella!